Nella terza giornata di Serie B-Win, il Bari supera 2-0 la Ternana al San Nicola, centrando la terza vittoria su tre e senza penalizzazione sarebbe primo con Sassuolo e Livorno. È una sciagurata uscita del portiere Brignoli e regalare a Junco l'1-0 già al primo minuto. Il raddoppio arriva al 28esimo su azione di contropiede, avviata da un altro errore degli Umbri. Junco questa volta si trasforma in assist man per Caputo, che non sbaglia davanti a Brignoli e fa partire un altro trenino. 3-KO su tre per la neopromossa Ternana. Vince il rimonto al Crotone che riscatta il K.O. di Brescia, battendo 3-1 il Cittadella all'uscida. Gli ospiti colpiscono la mezz'ora del primo tempo quando Di Carmine, pescato in profondità, si presenta davanti a Concetti e lo fredda col destro. Nella ripresa si sveglia improvvisamente il Crotone che rimonta nel giro di tre minuti. Prima è Tor Romino a confezionare l'1-1 con una bella giocata di destro, dribbling a rientrare su Pellizzere e conclusione sul primo palo. Al 35esimo completa la rimonta Khalil, che sfonda nell'area ospite con l'aiuto di Pettinari e batte Kordaz. Primo gol stagionale per il brasiliano, che ne aveva fatti 17 nello scorso campionato. Nei minuti di recupero partecipa alla festa calabrese anche il brasiliano Gabionetta, che parte dalla sua difesa e se ne va in porta con uno strepitoso cost-to-cost, concluso dal sinistro del 3-1. Scida in delirio, Cittadella travolto. Terza vittoria su tre per il Sassuolo, che si riprende la vette insieme al Livorno, espugnando Empoli con un rotondo 3-0. Il protagonista assoluto del pomeriggio toscano è Leonardo Pavoletti, che al settimo porta i vantaggi nero-verdi con un comodo tap-in dopo il palo colpito da Missiroli. È solo l'inizio dello show del 24-3 in attaccante tornato al Sassuolo dopo una brillante stagione a Lanciano in Lega Pro. Al 15esimo il numero 8 deve solo appoggiare in rete sull'assist da sinistra di Troiano. Il Pavoletti show prosegue al 39esimo con il Tris, segnato con un perentorio colpo di testa su cross di Gazzola. Cinque gol in tre partite per l'attaccante Livornese, già in fuga nella classifica marcatoria la sua prima stagione in Serie B. 1-1 al menti di Castellamare tra Juve, Stabia e Vicenza, bella azione dei Veneti all'ottavo, cross di Mustacchio, velo di Plasmati e stoccata vincente di Malonga che si ripete dopo la doppietta al Cesena. Le Vesper riescono a pareggiare al 18esimo al termine di un'azione confusa in area bianco-rossa. La risolve Scogna Miglio con una bella girata su sponda di Mbakogu. Secondo gol in Serie B per il difensore napoletano che aveva castigato anche l'anno scorso il Vicenza. Finisce 1-1 anche la sfida a salvezza di Pescara tra Lanciano e Ascoli. Bello il gol di Paghera che porta in vantaggio gli abruzzesi al ventesimo. Il promettente centrocampista di proprietà del Brescia si inserisce sull'assist di Falcinelli, controlla e infila nell'angolino con l'esterno destro. L'Ascoli pareggia il terzo della ripresa con Zazza che approfitta dell'errore di Rosania e scarica in rete il suo primo gol in Serie B. Non si sblocca il Padova di Pia che non va al di là dell'1-1 in casa contro il Grosseto e Uganeo gelato al ventunesimo su corner da sinistra sbuca la testa di Capitano Livi che in qualche modo inzucca l'1-0. Arriva nello stesso modo il pareggio del Padova che al diciannovesimo della ripresa festeggia il colpo di testa del nuovo entrato Cuffa in gol nel giorno del suo ritorno in campo dopo due mesi da svincolato. Prezioso successo per il Livorno che tiene il passo del Sassuolo piegando 2-1 la Provercelli a Piacenza. Amaranto in vantaggio su rigore concesso al quarantunesimo per un fallo di Bencivenga su Schiattarella. Dal dischetto va Paoligno che segna il suo primo gol stagionale. Il raddoppio che sembra chiudere virtualmente il match arriva all'ottavo della ripresa ed è una perla di Siligardi che brucia in velocità la difesa avversaria e supera Valentini con un morbido tocco di destro, non il suo piede. Terzo splendido gol consecutivo per il rinato attaccante Scuola Inter ma la Provercelli riapre il match al ventiduesimo con il tapping di De Silvestro che batte Mazzoni. Primo gol in Serie B per il diciannovenne arrivato dalla primavera della Juventus ma vince il Livorno 2-1. Nel posticipo delle 18 lo Spezia stende 3-1 il Brescia. I Lombardi passano al tredicesimo grazie al primo gol in Serie B del gioiellino olandese Bui ancora di proprietà della Juventus che al secondo tentativo fa centro su cross Dimitrovic. Per lo Spezia pareggia capitano Sansovini con una splendida conclusione al volo sugli sviluppi di un corner da sinistra. Terzo gol in campionato per l'ex attaccante del Pescara. La rete del sorpasso arriva nella ripresa su un rigore contestato dagli ospiti per fallo di Welbeck su Di Gennaro. Dal dischetto lo stesso Di Gennaro fa centro come a Verona. Nel finale c'è spazio anche per il tris firmato Sansovini. Fuga di Bovo a destra, palla in mezzo per l'attaccante romano che controlla e spedisce nell'angolino regalandosi la seconda doppietta dopo quella l'esordio contro il Vicenza. Quattro gol in campionato per Sansovini, uno in meno del capocannoniere Pavoletti.